Le avventure di Gigi Robo d'acciaio Oh Gigi si è fiera Un stupato, scende la prossima di fu biglietti, hai capito? Non l'ho mai fatto il biglietto, mai! Ah si? Allora ti fai appena Ma che c'è? Arrivederci Ma che c'è? La porta aperta Sarà fuggito il gatto Mamma mia Azzo Sono arrivati i mariuolo Speriamo che non si hanno pegliato il Gigi bello Mannaggia C'è qualcuno? Se ne sono scappati Due statuine Scusate Buonuomini Avete visto per cazzo due mariuoli? Ah uno solo Oh si, oh si Corre Lì per il pennello che ti addaricero Mannaggia c'è tipo la mucca O si conche ti hanno rubato la sorda Che sta dentro lo scatto Ma avrei mai chiamato il denaro Allora qui Ma avrei buono prezzo 12.000 euro E quanti sono? Marone, 24 milioni Ma tu che dici? 24 babà Eppure con tutta la roma coppa Comunque ascoltami bene Ti ha impiegato la motocicletta Che tra l'altro Non si manca portata Eppure la cittina che tiene in canna Fammi capire mamma Ci ha impiegato il braccialetto Ma perché tu a sorda come stai? Mamma ma quale sorda? Emasse lo scato Il dinaro è morto Per il suo bambino Perché non so La roma E' schave Ma qui Qui lui mi ha capito Il 24 milioni Forse ho capito Li incontri Mi hai lanciato i miei componenti Uuuuuuuuuu Cuscia Chi è l'unica coscia Ma manca Ma che cosa? Ma non Ma non Ma non Ma non Ma non Vado da così! Tiè, mangia di sti fitti fitti e sti tricotracco! Ma che gli ultimi all'anno stanno sparando in testo fuoco! Oh bello, poi è pure oviglione! E infatti se è fatto tardi, ho tanto il mondo! Poi, ha buttato il capo del fratello! Mamma mia, l'ha già fatto il porto! Si, ma alla prossima puntata! Siamo colpati! Aspetta! Grazie!